Noi crediamo che in questo periodo di promiscuità antropologica e di mix di culture, quale è il nostro tempo, io credo che noi come veneziani dobbiamo sì accettare tutte le culture, ma soprattutto dobbiamo anche tutelare e valorizzare la nostra di cultura, perché non vogliamo sparire e vogliamo che la nostra cultura sopravviva per l'eternità. Bene, oggi con le nostre forze, grazie all'aiuto di carissimi amici come l'amico Matteo e tanti altri, stiamo lottando per dare a Venezia di nuovo la sua identità di città viva, fatta di cittadini che credono nelle proprie tradizioni, e tradizione vuol dire contemporaneità, come appunto fare delle feste autogestite a costo zero, cioè i costi sono tutti nostri e basta, e non cose costi da nessuno altri, e ce la stiamo facendo. Il tempo oggi ci sta dando anche una mano per temprarci, per cui stiamo facendo di tutto per dare a Venezia quella identità che purtroppo per troppo poco tempo è stata celata, se non cancellata. Buon anno a tutti! Bene. Ciao a tutti, anche quest'anno stiamo festeggiando il caldo anno Veneto qui a Venezia, in Pescheria Rialto. È una tradizione antichissima e purtroppo dal 1797 c'è stata tolta da Napoleone e per più di 150, quasi 200 anni siamo rimasti senza. Adesso cerchiamo di ripristinare queste tradizioni e sono molto importanti per la nostra storia, la nostra cultura, e speriamo di divertirci. I loro sforzi senza prendere il Capodanno. Che cos'era il Capodanno veneziano? Dopo le... Cesare Colonnese. E inizia lo show della nostra maglia. Che l'anno per i Veneti scommissa il 1° marzo. E ogni volta che vado a venire qua diluvia, se freddo, se 20 gradi sotto zero, vento e piova, sono arrivato qua che mi pareva di essere Cristoforetti con Ciapai Matteo, tutti i capelli pinai così. Tutte le persone che continuano a mandarmi messaggi privati a cui non rispondo, chiedo venia ma non riesco, mi tolgo una segretaria e dorme da mattina e sera, e così qua a fianco ti parla una segretaria sta qua, anche scheia volia, però va bene insomma, ma dopo mi rispondo a tutti, un poco e a volta rispondo a tutti. Su Facebook non ti puoi più stare, perché su Facebook che sei il demonio. Facebook già era diventato un luogo di aggregazione, invece di diventare un ritrovo dei cancani, perché sei uno più cattivo dell'altro. Ma cosa che avete? È il samoro nero che avete. Appena che ti scrivi una roba, un'altra capisce che si paravano. Scusami, mi sei sbrizzata, che non che sia potente, ma una capisce cosa paravano, e a te mai a vivo, cioè, in diretta, cioè, ma ti sei imbriagatura. Che sei stato 3 giorni fa che si diceva dappertutto e parola utero. A un certo punto ho scritto un post, ho scritto basta con sto utero. Ogni persona ha diritto di unirsi con chi vuole, col cane, col gatto, con chi che vuole, va bene? Perché ti innamori e ti unissi alle persone di cui ti innamori. Ma però, voglio dire un'altra roba adesso, qualche d'uni mi vorrà bene, qualche d'uni mi odierà, non mi interessa. Ma i putei, e siamo in star, e siamo in pace, i putei, un puteo. Quando cai via al mondo, scusami, non voglio dire bueada, ma mi pare che il puteo, al manco mi di sicuro, appena che avevo gli occhi semiverti, cercavo le tette, o no? Cercavo le tette della mia mamma,
Vuoi dare il latte quei tette a sti fioi? O cosa vuoi dargli? Bocatasi! Ti da ossi saper di andare dal nutrizionista che te mangia 200 euro, ti diventi anoressico, ti ciappi, ti metti via i 200 euro di visita e dopo ti che pensi su perché ti dici no, vado da Iuma, bisogna che dimagrisca con tutti i scai che spendo, vado dal nutrizionista e comincio a ordinare e a Bresaula 3,5 euro a letto, quindi mi fai dieta dove andiamo a mangiare 5 euro di Bresaula su a mezzogiorno, cioè praticamente per fare dieta è il controsenso e dimagrirti che da spendere è il triplo di quanto che in dieta non ti sei che ti può mangiare pasta, dolci, fa tutto quello che ti vuoi. Questo che faccio come dire, insomma, un altro eroico, tutti quanti. He says, man, I really gotta lose my col fuoco, signori, per cui He wants more dinner. Bruno! Viva le doge, viva le mar, viva le doge, viva le mar, il nostro vessillo vogliamo sul mar, il nostro vessillo vogliamo sul mar, la cara Venezia, mia patria diletta, tu posti regina, possente sui mari, tu posti regina, possente sui mari, udiamo la voce del suo gondolier, che stringe la barca,